A piedi scalzi percorrerò questa mia strada mentre i lachili melucenti scenderanno piano sul mio viso volto al tuo ricordo. A piedi scalzi avanzerò senza sentir dolore sull'asfalto rovente, fiero di averti amata, e sulla sabbia bagnata scriverò il tuo nome. Non verrà il mare a cancellare le orme dei miei passi lenti, e le onde porteranno all'orizzonte il mio respiro che te raggiungerà lontano. Ascoltalo arrivare a te, non fuggire, fermati, e voltati a guardarmi. Io sarò lì se tu mi vorrai vedere, io sarò lì se vorrai ascoltare la mia voce. Incontrerai di me lo sguardo di chi con amore non ti ha mai lasciato. Verrà a te un sussurro nella notte, un dolce canto di giorno che ancora ti dirà senza chiederti nulla ancora una volta. Ti amo. A presto.